Nell'ultima settimana abbiamo subito 5 tentativi di furto. Hanno tentato di scassinare la porta, di aprire la porta e hanno bucato il vetro che dà sulla corte esterna. Hanno fatto un buco enorme, però non sono riusciti a entrare. Per Francesco Guadalaxara, subire un tentativo di furto è diventata una triste abitudine a cadenza quasi quotidiana. La porta d'ingresso del suo locale a Cannareggio è diventata un piccolo monumento alla microcriminalità che tiene sempre più sotto assedio questo sestiere di Venezia. Sono piccoli spacciatori che probabilmente si spostano da una parte all'altra in cerca di denaro, non potendo più spacciare perché perdono la zona sotto controllo eccetera, tentano i furti all'interno dei locali pubblici e delle attività commerciali. Non bisogna lasciarsi ingannare dalla bellezza di Venezia e dall'apparente tranquillità che sembra caratterizzare Calli e Campi. Residenti e commercianti di Cannareggio lo vanno ripetendo con sempre maggiore insistenza rispetto a una volta. Qui le cose stanno rapidamente cambiando e in peggio. L'altra mattina ho visto vicino al ponte qua una macchia di sangue enorme, sarà stati 3-4 metri di lunghezza e là sicuramente è stato un accoltellamento, insomma, o una faida, ecco, tra bande. È un fenomeno che forse riguarda l'intera città. A San Giacomo, ad esempio, un giovane è stato ricoverato in ospedale per le ferite riportate durante un'aggressione per rubargli il borsello all'ora di cena. È pieno di spacciatori, è pieno di brutta gente e chi magari torna tardi, ragazze soprattutto, è abbastanza pericoloso. Non c'è un bell'ambiente, né a Cannareggio né a Rialto. Gli appelli dell'ultimo periodo sono stati raccolti dalle forze dell'ordine e quasi tutti sono concordi nel constatare un rafforzamento del presidio sul territorio. Ma come per altri versi, si dice per Mestre, il problema non si risolve solo con una repressione che, per quanto efficace, non potrà mai essere completamente risolutiva. A Venezia bisogna fare i conti con una città che resiste nelle sue mura ma è completamente svuotata. Il controllo civico, il controllo del vicinato sta venendo a mancare sempre di più, in alcune zone è completamente assente. I motivi sono semplicemente le affittanze turistiche o le case chiuse. E al pomeriggio la gran parte dei visitatori lascia la città, verso sera la città un po' si svuota. Questo ovviamente sappiamo tutti bene che crea un fenomeno lascia terreno fertile a questo tipo di iniziative.